Come potere! Come potere! Come potere! pure come pote! Chans, capiamo! Noi chan! Noi ne possiamo più per ilAdam e TV! Chans, capiamo! Noi non siamo più che le divise, noi non siamo più che le divise, noi non siamo più che le divise. Noi non siamo più che le divise, noi non siamo più che le divise. Noi non siamo più che le divise, noi non siamo più che le divise. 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 Noi non sei.